È l'inferno di città che mi fa stare male, è la musica che passa sopra questo stivale, è il passo veloce di un meridionale, perché qui la vita è dura ma è la vita reale. È un sistema malato dove a capo uno stato che è schiavo del potere, del successo, del falso reato, che poi ci toglie ossigeno da respirare, ci vuole più ignoranti per privarci di lottare. Ci danno un nome e un numero identificativo per mirare dritto in faccia il loro primo obiettivo. Ci chiedono un voto, un logo, una foto, distinguere le facce di questo strano gioco. Passa un'altra stagione dentro questa finestra, passa il vento a cancellare tutto quello che ho in testa, con l'amaro a ricordarti che non serve avere fretta, ma la via più giusta si restringe sempre più stretta. Adesso aspetta, lasciami il tempo per riprendermi, recupero le forze mentre poi rischio di perderti. Tu non confondermi, cerco un mezzo per risponderti e reagire a tutto questo solamente per proteggermi. Cammino per le strade con le idee sempre più chiare, con la forza per lottare, poi sconfiggere sto male, con la rabbia per trovare sempre nuove alternative, e un mattino mi alzerò con le risposte positive. Mi son svegliato, ho sognato che tutto questo è passato, che tutto intorno è cambiato. Ho capito chi sono, esaminato il passato e poi ritrovato nel suono. Un mattino sopra questa cappa il sole picchia forte quanto il tempo che rimanda alla nottata, persa tra le gesta, tra i ricordi, tra la testa, tra parole che riunite in rima formano protesta. Tu non ci fermi, le tue armi, quei tuoi mezzi, sporchi tra il bagliore di quei luridi banchetti. Recupero energie dai movimenti sospetti, dai suoni dentro i nostri eventi, in quello che trasmetti. Noi siamo lì, distanti dai tuoi simili, coerenti con le nostre scelte e tutti i nostri stimoli, contro i vostri crimini, ben poco visibili. La prova che rimane anche se pensi che si elimini. Ancora qua, sempre più armati di forza, di coraggio, di trasformarli in fatti, di rime e di battaglie concluse fino all'alba, di chi attende che valga la pena di un mattino senza questa farsa.